Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, sono Nada Faioli ed Erika Henningsen, doppiatrice di Charlie originale, ha rilevato che nella seconda stagione di Aspin Hotel c'è una canzone davvero divertente e sexy tra Charlie e Becky. I think there were some stylistic, there was a song that Sam and Andrew wrote for me that is very different because it's like a really fun sexy song between Charlie and Becky. E ha aggiunto che Charlie e Becky possono ottenerlo e potremmo vederli fare. Scusate! Posso cagarmi addosso? La paura è tanta perché o vedrò Aspin Hotel oppure American Horror Story Hotel. Sì, è la stagione dove c'è Lady Gaga e scoprano tutti in ogni episodio. Oppure vedrò la puntata di Raw, quella tra Edge e Lita. Quindi mi son detto, perché non fare un video classifica di tutte le canzoni di Aspin Hotel? Voglio fare delle premesse. Metterò anche le canzoni del pilota, escluderò Insane e Addict. Addict quest'ultimo per totale sicurezza, per evitare gli insulti e per evitare commenti tipo: ma Addict non è canonico! Cosa? E voglio specificare che questa è una mia classifica personale. In più, questo sarà il mio ultimo video prima di partire in vacanza. Quindi se non vedrete qualche video è per questo. Sono in vacanza. Quindi, queste sono tutte le canzoni di Aspin Hotel, dal peggiore al migliore. Numero 19, la canzone di Alastor della puntata pilota di Aspin Hotel. Iniziamo come detto a quello che è meno piaciuta, la canzone di Alastor. Black Gryphon, poco prima di cantare la famosa canzone Insane, era la parte cantata di Alastor del pilota, mentre la parte parlata era di Edward Bosco. Nonostante le scene di questa canzone siano molto carine, è una canzone che secondo me è tantissimo dimenticabile. Ok, bravo Black che con Insane hai fatto meglio. Numero 18, Welcome to Heaven, del sesto episodio della prima stagione. Benvenuti in paradiso. Non è che sia la peggior canzone, anzi, è molto strana. Dato che nell'episodio ci devono presentare il paradiso e sapere molto di più sullo sterminio e gli angeli serafini, secondo me mettere questa canzone è un pochettino inutile. Però tutti la odiano solo perché San Pietro fa i dei versi. Lo dico, complimenti a Darren e Alex Polidori per aver cantato da Dio. Ma Vizipop, cosa ti è venuto in mente fare questa roba? Meglio sentire la canzone di Bibella. Rimangio tutto quello che ho detto. Numero 17, Happy Day in Hell, del primo episodio della prima stagione. La prima canzone della prima stagione, ok. Sta canzone, come in Welcome to Heaven, ci presentano molto l'inferno. Però sta canzone ha funzionato? I don't know! Beh, ci sono alcune critiche per sta canzone, ma soprattutto per il personaggio di Charlie, dato che... felice. Numero 16, It Starts With Sorry, della seconda puntata della prima stagione. Partiamo dalle cose positive di questa canzone, una canzone che non fa piangere. Scusa, scusa, cerca dentro di te e chiedi scusa. Chiedo scusa. Anzi sì, non l'ho messa più in là perché questa canzone era solo una scusa e anche una rivoluzione per il personaggio di Sir Pentheus, dove lui entrerà nel cast principale. E poi, povero Pentheus, che sfighe ha avuto in questa puntata, dove Vox fa lo stronzo, Nifty che gli dà un calcio solo perché la canzone gli fa cagare, Alastor che... vabbè, pensavo fosse un nemico però, ok. Vabbè, poi tutti durante la canzone hanno fatto questa teoria su cui Pentheus e Charlie si mettessero assieme come fidanzati. E questa cosa non è successa. Bastardi! Numero 15. I'm Always Chasing Rainbows, della puntata pilota di Aspin Hotel. Una bellissima canzone di apertura che ci presenta al meglio la struttura di questo universo. Non me lo sarei aspettato la prima volta che lo sentì, anche se io ero molto confuso di quello che stava accadendo. Vedendo l'ambientazione con gli studi porno, droghe e molto altro, mi fa capire che siamo all'inferno. In più, quell'orologio ci fa anche presentare come è strutturato lo sterminio in poche parole. Numero 14. Inside of Every Demon is a Rainbow, della puntata pilota. Sapete che c'è? Ai tempi era la mia canzone preferita. Una canzone molto bella da come è stata cantata la canzone. Poi l'instrumental mi ha ricordato l'opening di Phineas e Ferb. E nella canzone c'era un botto di robe, un sacco di cameo come Mimsy, Elsa, Jason, un demon della Disney. Ok. Però c'è un problema che ha la canzone. Il finale. Wow!
That was shit. Era molto scontato, ma ai tempi mi ero incazzato quando dissero la loro opinione della sua canzone. Numero 13. Whatever It Takes, del terzo episodio della prima stagione. Dico già una cosa, ho fatto un'intera analisi su questa canzone nel video su chi è Camilla, quindi andatelo a recuperarlo. Per il resto della canzone è molto bella. Mi piace come strutturano il personaggio di Camilla. Ci fa capire che questo personaggio è una persona gentile che difende i suoi cari. E questa cosa lo fa anche Veggie, che vuole difendere la sua ragazza. Molto bella, peccato che sia molto sottovalutata. Numero 12. Ready for This, del settimo episodio della prima stagione. Sta canzone l'abbiamo già sentita dal trailer del doppiaggio italiano. Io ho detto, no, non lo fanno per davvero. Una canzone che avrà emozionato tutti nel trailer. E lo dico che ci ho fatto la reaction. Faccia capire a tutti che sono qui. No, vabbè. Veramente bella, mi è piaciuta. La parte tra Alastor e Rosy che cantano, io la stavo aspettando da tanto tempo, da almeno quasi 3 anni, e ci sono riusciti. Per il resto, bella, bellissima parte finale, bellissima. Io la sentì nel trailer, non pensavo che Aspino Tele stava per arrivare con un doppiaggio ufficiale italiano. E mio Dio, cioè, oddio mio. Ancora mi sento, ancora non ci credo ancora. Numero 11. More Than Anything, dell'episodio 5 della prima stagione. Questa canzone abbiamo tutti pianto. Già lo dissi nel video del riassunto e nello short che io ho pianto in questa canzone. E in alcune scene non riuscivo a guardare. In più è, secondo me, è anche un messaggio per chi ha un padre senza una madre, oppure una madre senza padre. È un bel messaggio per questa canzone, secondo me. È un bel messaggio. Poi il flashback, ragazzi, metteteci la clip di Interstellar ed è perfetta. Numero 10. More Than Anything, Reprise, dell'episodio finale della prima stagione. Ok, è una canzone che è durata poco, ma mio Dio, ho applaudito. In questa canzone ha due cose. La prima è che fa riferimento alla scena finale di Nightmare Before Christmas. In più ha dato il via a mille cover reprise di Milky Melodies. Numero 9. È il Greatest Dead, del quinto episodio della prima stagione. Se vuoi chiedi aiuto a me, una canzone che ti dà l'adrenalina di già. La faglia tra Lucifero e Alastor in questa canzone è molto divertente. La frase che dice Radio Demon, non sarebbe strano che mi chiamassi papà, fa saltare tutti dalla sedia. Poi c'è anche il riferimento a The Devil Went Down to Georgia, e molti la odiano solo per l'interferenza di Minzy. Ma a me non mi è dispiaciuta questa interruzione. Ci sta, ragazzi, l'interruzione, ci sta. In più, se siete fan di lunga data di Aspin Hotel, ho visto e ho letto un post su Facebook intitolato "Oh Minzy, mia dolce Minzy". Ve lo lascio il link in descrizione. Fun fact: in un'intervista con Vizipop viene rilevato che Alastor in realtà non vede Charlie come una figura di figlia. Ha insistito solo per infastidire Lucifero. Numero 8. You Didn't Know, dell'episodio 6 della prima stagione. Non sarà una delle mie canzoni preferite, come dissi in un mio vecchio riassunto, ma a me è piaciuto come è stato strutturato. Tutto gestito molto molto bene. Mi è piaciuta la piccola ribellione di Emily, lo sguardo di Sera che con un sorriso ti fa venire gli incubi alla notte, e poi la parte di Lute dove tutti quanti la amano per sta parte. Peccato solo per il finale. Bastardo Adavo! Numero 7. Alice Forever, del primo episodio della prima stagione. Qui dobbiamo parlare perché, come per Lute, Adamo lo hanno amato per sta canzone. In più la parte rock and roll veramente bella. E vi consiglio anche di sentire la versione italiana dove Gabriele Patriarca, doppiatore di Adamo, è stato un grande. Peccato solo per il finale. Bastardo Adamo! Numero 6. Stay Gone, del secondo episodio della prima stagione. Alastor contro Vox. Meglio la televisione o la radio? Beh, per me entrambe le cose. La canzone è bellissima, dove ci viene un po' approfondito il personaggio di Vox, e in più il loro scontro è divertente. In più la parte finale di Alastor ci ha fatto tenere a bocca aperta. E non vedo l'ora cosa faranno nella season 2, dato che Vox e le 3V saranno gli antagonisti di questa stagione. Numero 5. Finale, dell'episodio finale della prima stagione. E parlando delle 3V, dico già subito che la parte quando cantano è bellissimo. La parte iniziale e la ristruttura dell'hotel è molto bella. Il tributo a Serpentius veramente bellissimo. La parte dove canta Alastor ci fa venire qualsiasi teoria immaginabile. Numero 4.
Loser Baby del quarto episodio della prima stagione. Una canzone molto bella. Ritornello bello, complimenti anche per il doppiaggio italiano, quello tra Riccardo Suarez e Dragon Sharon. Veramente bella, non vedo l'ora di vedere cosa faranno nella season 2 Ask e Angel Dust. E nonostante le critiche, è una canzone che tutti quanti ce la ricorderemo. Numero 3, Poison, del quarto episodio della prima stagione. Anche chiamato un Addict 2.0, per me è molto bella questa canzone. È molto strutturata bene, soprattutto per gli abusi sessuali fatti da Valentino verso Angel. E ritornello bellissimo, con tanto di coreografia dedicata, veramente bella, nonostante come il Loser Baby le critiche che ha ricevuto. Stessa cosa per Addict. Numero 2, Hard for Love, del settimo episodio della prima stagione. Una canzone veramente bella, tosta, e come detto nel video su Carmilla, il testo dice combattere per amore e difendere i cari. E questo allenamento, con tanto di coreografia di ballo, non me lo aspettavo. Con il rumore dei tacchi alti di Carmilla è veramente perfetto. E vediamo, dopo tanto tempo, vedere le ali di Vecchi con il suo upgrade. In più, sta canzone, da noi in Italia, ha superato tutte le canzoni di Sanremo 2024. Numero 1, Respectless, del terzo episodio della prima stagione. La mia scena preferita di tutta la prima stagione. L'incontro fra Overlord, veramente interessante. Ma siamo qua per parlare di Respectless. Prima di tutto, Velvet è stata... Non me lo sarei aspettato. Non me lo sarei neanche aspettato neanche di Carmilla e né di Zestial. Uno scontro verbale cantato benissimo, che sembra troppo una sottospecie di rivalità tra Drake e Kendrick Lamar. Non me l'aspettavo così sta canzone. In più, le parole nella versione italiana è stata stravolta. E complimenti a tutti quanti, ragazzi. Complimenti a tutti. Quindi, Respectless è la mia canzone per ora preferita di Aspin Hotel. E speriamo che la rivalità tra Velvet e Carmilla continui nella seconda stagione. Poi, vabbè, Respectless canzone preferita, poi vedremo nelle altre stagioni. Quindi, ragazzi, questo è il video della mia classifica personale di Aspin Hotel. Spero che questo video vi sia piaciuto. Lasciate like o commento, abbonatevi, seguitemi sui social. E niente ragazzi, scrivetemi anche la vostra classifica nei commenti. E ci vediamo ad un prossimo video. Ciao ragazzi.